Ciao, buongiorno. Ciao, grazie della disponibilità. Stavamo leggendo più che altro le tue parole, il tuo pensiero sul Milan. La prima domanda te la voglio fare proprio dritta, il Milan sta diventando una provinciale? No, non sta diventando una provinciale, è la società di un fondo, per cui così come lo è l'Inter naturalmente. L'Inter ha trovato nei tempi giusti Ausilio e Marotta, che hanno fatto un lavoro molto buono senza mercato. Adesso si è trovato addirittura con i soldi, anche se al di là dei debiti e tutto il resto, e questo vedremo se Max e Tare potranno fare questa cosa, ma ci vorrà del tempo. Io credo, sono società di trading, i fondi prendono le squadre che hanno difficoltà finanziari, evidentemente, per ripulirle di una parte dei debiti e per venderle, non è che le vogliono tenere, e questo mi sembra talmente evidente che nella gestione proprio. Però come dici tu, appunto, ci sono altre squadre oltre il Milan che sono di proprietà di fondi, ma vengono gestite in maniera molto diversa. Che cosa manca al Milan? Ma non così diversa, perché se tu capisco che parlare dell'Inter alla radio rossonera è un po' come entrare in chiesa però voglio dire, anche loro stessi hanno fatto parametri zero per almeno 2 o 3 anni, quindi hanno dovuto lavorare in economia, avevano una base sufficientemente forte e hanno fatto il risultato, qualcosa l'ho perso evidentemente. Il Milan ha fatto degli errori clamorosi negli ultimi 2 anni su un piano tecnico, dopo l'uscita di Pioli, la scelta anche dello scorso anno, prima il no di Lopeteghi, poi prendi Fonseca, poi prendi Conceição, incomprensibili dal mio punto di vista, con errori anche a livello di mercato, e quest'anno sono tornati. Io sono tifoso del Bologna, lo sapete, se il Bologna avesse perso la Coppa Italia avreste ancora Conceição e tutto il resto, questo è ufficiale. Grazie. Quindi ecco, vorrei un ringraziamento ufficiale da parte vostra. Ti facciamo un ringraziamento ufficiale. Però diciamo, quest'anno Allegri-età, il ticket Allegri-età doveva essere un po' quello che doveva aggiustare tutti gli errori dello scorso anno. Ti do la mia impressione, so già dove vuoi arrivare. La mia impressione, l'ho anche scritto, che Tare sia molto limitato, molto trattenuto cioè non si capisce esattamente chi comandi, anche se tutti abbiamo capito che Elliott e quindi Forlani hanno un peso decisivo, ok? Poi ci sono ancora un po' di scorie, un po' di qualcuno che è rimasto della vecchia gestione, non sta lavorando libero. Tare era abituato a lavorare libero, questa è la mia impressione per come lo conosco io, per come l'ho visto lavorare alla Lazio, libero con Lotito che lo lasciava fare in tutto e per tutto. Qui mi sembra che ci siano dei blocchi. Anche Harder mi sembra francamente un acquisto, poi spero di sbagliarmi, un acquisto curioso, perché lo Sporting va a prendere Luis Suarez e lascia Harder, che è un 20enne, vuol dire che probabilmente ha fatto una scelta di un certo tipo. Chi ha visto tante volte Harder non me ne ha parlato bene, ripeto, io mi auguro che sia una soluzione, però non mi sembra la soluzione. Sicuramente per non parlare di Reinders, cioè tu Milan, io sono abituato come voi ad altri Milan, ero abituato ad altri Milan che non vedevano miglior giocatore, lo scorso anno di Reinders, miglior giocatore tra il migliore del campionato, lo vai a vendere perché non fai la Champions. No, non gira bene la cosa. Per restare un attimo su Tare, tu hai detto era abituato a operare in un contesto libero. Qualcuno fa notare che c'è una grossa differenza, diciamo, tra le strategie in uscita, dove Reinders a parte, che sappiamo però era già stato deciso prima dell'arrivo di Tare, così come Teo, se vogliamo, le uscite, come dire, il Milan ha operato in maniera molto positiva, mentre sulle entrate si fa fatica. È in questo contesto, secondo te, che si vede soprattutto i vincoli del allora le uscite non ha operato in maniera buona, perché ripeto, non puoi vendere il miglior giocatore del tuo campionato, sei il Milan, ok? Il Bologna lo posso capire, altre squadre, Atalanta lo posso capire, ma neanche l'Atalanta ormai, cioè sei il Milan, quindi il mio giocatore lo tieni. L'hanno venduto esclusivamente per quale ragione? Perché non hanno fatto la Champions, quindi per parare quel buco a 60 e passa milioni, è sicuramente una grande, e poi al City oltretutto. Teo sapete perfettamente per quale motivo,
stata la rottura, l'avevano stabilito per motivi comportamentali fondamentalmente, e quindi hanno avuto anche difficoltà, alla fine è andato in Arabia dove non voleva andare. E poi dietro cosa hai fatto? No, niente. Ecco, a centrocampo allora Ricci è una prenotazione di gennaio 27 milioni, con tutto il rispetto, che sicuramente è un bravo giocatore, ma poi mi vai a prendere Modric e poi Yashari, quindi tu hai 3 giocatori molto simili, ma lascia stare la qualità, e non sto parlando di qualità perché Modric, però nello stesso ruolo fondamentalmente, quindi se oggi Max chiede una mezzala, c'è qualcosa che non ha funzionato, no? Ma infatti Ivan, io torno e resto su Max Allegri, perché ti chiedo un paio di cose su di lui. Intanto, se lui fosse a conoscenza della situazione Milan anche a livello proprio dirigenziale, no? O se l'ha eventualmente sottovalutata, e se queste richieste che sono arrivate adesso non potevano arrivare magari un mese fa. Ma lui, il Milan, il ritorno al Milan per lui era quasi, quindi il Milan per lui era il desiderio fondamentalmente, quindi non ha fatto grandi analisi preventive da questo punto di vista. Contentissimo di tornare al Milan dopo questo anno di disoccupazione forzata, e adesso poi sai, Max è uno che normalmente non incide tanto su un piano del mercato inizialmente, ha visto anche la Juventus come l'ultimo anno ha subito il mercato, però poi arriva un momento in cui apre gli occhi e interviene. Spero che non sia tardi. Ma secondo te è immaginabile che a un certo punto, laddove le strade dovessero dividersi, Allegri e Tare possano dimettersi? No, né Tare né Allegri, pare che loro sono molto legati adesso, quindi, ma nessuno dei due ha mai neanche ipotizzato una cosa del genere, no, assolutamente, anzi è gente che combatte, è gente che lotta, quindi è gente che vuole vincere questa partita, questo è sicuro al 100%, e ho notato anche dalle centinaia di messaggi che ho ricevuto che Max è diventato veramente il garante dei milanisti, cioè dei milanisti delusi, per cui questa responsabilità lui se l'è assunta tutta, anche perché ha conosciuto un Milan completamente diverso, questo mi sembra evidente. Anche noi, ma infatti per quello io ti chiedo, dato che è un po' il nostro appiglio Max Allegri, c'è poco da fare, se riuscirà secondo te a portare il Milan all'obiettivo veramente minimo, che ormai ci accontentiamo purtroppo di poco. Tu segui il calcio come il tuo collega da tanti anni, hai visto come è uscito dalle disgrazie juventine, cioè gli ultimi anni juventini senza società, saltata, con una società completamente nuova, con una società che lo voleva fuori e ha vinto la Coppa Italia. Lui è abituato negli ultimi anni a lavorare in condizioni precarie, diciamo così, di grandi difficoltà, quindi io da questo punto di vista non sarei molto preoccupato. È chiaro che però la squadra mi sembra anche una buona squadra, però incompleta, cioè quando lui dice manca il veleno è una chiave fondamentale per lui, cioè la personalità, e bisogna andare a prendere giocatori di personalità, perché nelle grandi squadre servono i Rabiot, servono i giocatori di personalità, servono giocatori come avete visto voi, dai Gulli, dagli Ancelotti, ai Donadoni. Chiaro che non li trovi più quest'anno adesso a cifre normali, però lui parla sempre di livelli, il livello Milan è un livello alto. Quindi Allegri chi avrebbe richiesto? Rabiot, Vlahovic, che sappiamo essere un centrale forte. Vlahovic era una opportunità, perché sapete benissimo com'è la sua situazione, ma Vlahovic ha una grande voglia di lasciare la Juve, non ce l'ha perché vuole andare a scadenza, quindi quando sono avvicinati alla Juventus, a lui, non alla Juventus, a lui, sapendo che c'era questa ipotetica richiesta di 35 milioni che poi si andava anche a limare serenamente, non hanno trovato come posso dire, un'apertura a livello economico, quindi hanno lasciato stare, ma neanche a livello di volontà. Quindi è una pista chiusa proprio, la dobbiamo considerare chiusa. Oggi sì, ma hai Harder, hai Jimenez, o vendi Jimenez e hai pagato 40 milioni. Quindi è anche questo è un acquisto che mi ha lasciato molto perplesso. Infatti ti volevo fare poi l'ultima, che poi ti liberiamo su Harder, perché non abbiamo capito, magari tu l'hai capito, perché è una società che ha Camarda in squadra, che è 2 o 3 anni più giovane di Harder, lo manda via in prestito a inizio mercato per poi ritrovarsi gli ultimi giorni a ripiegare su un ventenne.
risposta sì, già. Inspiegabile. Ma come si fa a pagare 25 milioni in 4 anni ai Camarda, esattamente, di cui si parla benissimo, che noi parliamo tanto di giovani italiani tutto l'anno, no? Gli italiani non giocano, come li facciamo giocare? Poi guardi la prima giornata, 68% di stranieri. No? Ecco, io credo che uno come Camarda, che è sicuramente un valore, ma perché il Milan non può tenerlo e farlo giocare? Questo che non ho capito, sinceramente. Come non l'avete capito voi? Ce l'hai ribaltata. Sì. Per poi risolverla con un giocatore riserva dello Sporting Lisbona. E ti ripeto, magari che ne so, il nuovo Laudrup, però no. Però non mi sembra che i presupposti siano questi. Ivan, facevo l'ultima drittissima, velocissima, Sì. ma il Milan tornerà a essere il Milan quando questa proprietà e dirigenza, anche al di là di Tare, eccetera, se ne andrà, secondo te? Non lo so, e chi arriverà? Il problema di base è che ci vorrebbero proprietà fisiche, quindi gente che ci mette del suo, ma vedo che in Italia ormai la direzione è un'altra. Cioè, io credo che quando venderanno, e credo che venderanno anche abbastanza in fretta, ma è una mia ipotesi, non è che adesso dovranno vendere bene a qualcuno che ha voglia di fare calcio, ma con questi presupposti, con questa Serie A, chi è che mette soldi da fuori? Se ne ha naturalmente nel calcio italiano. È strano perché il Milan è la società più popolare italiana, più popolare nel mondo, è la più famosa. Cioè, pensa che oggi, ti passo un ultimo discorso perché ormai sono arrivati messaggi dalla Cina, quindi un tifoso cinese che mi ha fatto un'analisi spietata in un inglese perfetto. Cosa scriveva? Why harder? Come? Why harder scriveva? In cinese però l'ha scritto. Va bene, Grazie, grazie Ivan. Ivan, Bocca al lupo. gentilissimo, ciao, buona giornata. Allora, ragazzi.